Toni aspri come non mai in Consiglio Comunale a Termoli sulla discussione del Museo Macte. La fondazione che si andrà a costituire per la minoranza a scatola chiusa ha sortito un dibattito che probabilmente non si era mai visto negli ultimi anni. Alla fine, ma logica non poteva essere altrimenti, l'ha spuntata la maggioranza. In politica contano i numeri, così come qualcuno ha più volte sottolineato, e anche questa volta, dopo le polemiche, è arrivata l'approvazione dello schema dello statuto e dell'atto costitutivo per la gestione della struttura di Viacina. Un provvedimento passato in commissione veloce come non mai. 2 sedute e l'argomento è stato liquidato per giungere in assise civica. Una velocità che secondo qualcuno nasconde questioni elettorali, con le consultazioni per il rinnovo dell'amministrazione comunale ormai alle porte. Il presidente del Consiglio Comunale, Manuela Vigilante, più volte ha dovuto richiamare all'ordine i consiglieri di entrambi gli schieramenti. L'esponente dei 5 Stelle, Nick Di Michele, in forma simbolica di protesta, ha anche occupato la sala consigliare fino a tarda sera dopo il Consiglio. Le motivazioni le aveva rese in assise in uno dei suoi primi interventi. Ha chiesto di sapere, senza ottenerlo, di quante opere era formato il patrimonio del comune di Termoli e del loro valore, ma c'è stato anche chi, sempre dall'opposizione, ha sottolineato ancora una volta come le sedute del Consiglio Comunale di Termoli non servano più a nulla, in quanto quando gli argomenti arrivano in Consiglio le decisioni sono state già prese. Anche il sindaco Angelo Sbrocca, visto infuriato come non mai, ha replicato agli attacchi del consigliere Paolo Marinucci e ad altri che in qualche modo lo hanno messo sotto pressione. Di pari passo però il primo cittadino ha avuto anche la capacità di chiedere scusa per la veemenza delle sue repliche, confermandone però i contenuti. La minoranza sul punto del Macte ha anche presentato 11 emendamenti illustrati dal consigliere Antonio Di Brino. Diversi non sono stati ritenuti idonei dal segretario comunale Vito Tenore, nessuno alla fine è passato durante la votazione. La minoranza non si è detta contraria all'istituzione di una fondazione, più che altro ha obiettato lo statuto formulato ed il fatto che al momento della votazione nessuno sapesse da chi fosse formata e lo schema senza riferimenti che si andava ad approvare. Prima della votazione finale, il consigliere di opposizione Daniele Paradisi, a nome di tutta la coalizione, ha anche avanzato una mozione d'ordine con la quale ha chiesto che la questione Macte tornasse in commissione per un ulteriore approfondimento. La mozione d'ordine è stata però rigettata a maggioranza di voti e sempre a maggioranza è stato subito dopo approvato l'ordine del giorno. Ad inizio lavori un altro tema caldo di cui si è tanto discusso in assise, il referendum. Dalla minoranza è arrivata una nuova richiesta per una consulta popolare sul tunnel. Il segretario comunale Tenore ha però espresso parere negativo per la mancanza di fondi e a quel punto dai banchi della maggioranza il consigliere Vincenzo Sabella ha chiesto e poi ottenuto che la questione non fosse neanche trattata.